Benvenuti su News Flash Italia. Vi invitiamo a lasciare un like, commentare e attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie. Grazie! Il cantante dei Crazy Town, Shifty Shellshock, è morto nella sua casa in California all'età di 49 anni. Il frontman del gruppo, il cui vero nome era Seth Binzer, è stato trovato senza vita lunedì 24 giugno, secondo il sito web del medico legale della contea di Los Angeles. Le cause del decesso sono ancora sconosciute. Shifty Shellshock ha formato i Crazy Town insieme a Brett Mazur nel 1992, inizialmente con il nome di Brimstone Sluggers. Nel 1999 la band si trasformò nei Crazy Town con l'aggiunta di Russ DePeak, James Bradley Jr., Doug Miller, Adam Goldstein e Antonio Lorenzo Trouble Valley. Il loro album di debutto, The Gift of Game, è stato pubblicato nello stesso anno e hanno avuto l'opportunità di aprire i concerti dei Red Hot Chili Peppers. Il successo è arrivato nel 2000 con il singolo Butterfly, che ha raggiunto la vetta della classifica Billboard Hot 100 per 2 settimane. La canzone conteneva una campionatura di Pretty Little Ditty dei Red Hot Chili Peppers, combinando rock e rap nel loro stile unico. Tuttavia, il secondo album della band, Dark Horse, non ha ottenuto lo stesso successo e poco dopo si sono sciolti. Dopo lo scioglimento dei Crazy Town, Shifty Shellshock ha proseguito la sua carriera da solista e ha pubblicato il suo primo album, Happy Love Sick, nel 2004. La sua tour con controdipendenze e puttana paglia per la breve per Italia nella potenza di reality show Celebrity Rehab e in Sober House. La sua morte ha lasciato i fan i cotiglieghi.